musica ciao a tutti lui è lui è lui il johnp è lui il johnp io e lui 5 finalmente il grande ritorno della white spelly challenge ma stavolta sono un ospite speciale johnpii uuuuuh musica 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 leggeremo una alla volta le frasi che ci avete scritto su facebook e se ancora non seguite la loro pagina facebook andateci link in descrizione lasciate un bel mi piace aspetta che faccio la scenetta stupida ok musica musica gli altri 2 dovranno provare a indovinare la frase e il primo che lo indovinerà vincerà ciao prima di cominciare però vi chiediamo di lasciare un bel like e di raggiungere 15 mila mi piace se volete un altro episodio con Giappine iniziamo musica musica allora prima frase un pandacorno un pandacorno prende il sole sul lettino mentre mangia un gelato prende il cane prende il sole il sole il sole passa al sole sul piattino un esso sul lettino sul lettino mentre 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 basta mangia un gelato un pandacorno prende il sole sul lettino mentre mangia gelato un pandacorno un pandacorno un pandacorno beve un drink beve un dito beve un drink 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 beve fulmine draiato draiato stracciato draiato su un lettino lunedì su un piedino sul lettino mentre guarda mentre guarda 3 guarda, un delfino, un film un delfino, andino, delfino, delfino, delfino fattacorno diretto su delfino, su lettino, su lettino un delfino, un delfino, che si tuffa che si tuffa, che si tuffa, eh un fattacorno ma sono gelato, guarda un delfino che si tuffa nest fungi ho vinto io un elefante un elefante un elefante indiano rosa indiano grida indiano rosa sta vicino a te per mangiare un gelato perché sente caldo sta vicino a te sta vicino a noi per mangiare un gelato mangia un gelato per mangiare per mangiare un gelato perché sente caldo eeeh complimenti a giampi giampi uno uno il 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 un maiale un maiale unica un maiale un maiale matano maiale blu blu cerca di arrampicarsi cerca di usciversi cerca di arrampicarsi su un albero grande su un albero grande di angela grande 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 grosso grande il video di oggi si conclude qua passate dal canale di Giambi per vedere la sfida che abbiamo fatto insieme vi lascio il link in descrizione come sempre se il video vi è piaciuto lasciate un bel mi piace condividete e iscrivete al canale seguite le nostre pagine facebook instagram twitter periscope che trovate in descrizione e al prossimo video ciao a tutti ciao a tutti chi è lui e lui è te piriri tata no se ci sono ok che cosa ma qual era la frase ho vinto No Non hai vinto Non hai vinto Ho vinto No Non hai vinto Non hai vinto Non hai vinto It's too late